La storia dei Lucani. I Lucani furono un fiero popolo di guerrieri di origini sannitiche. Secondo le fonti, essi hanno avuto origine dai Sanniti mediante il rituale della primavera sacra, Ver Sacrum, con cui un'intera generazione veniva inviata a conquistare nuovi territori. Le origini del nome restano oscure, per alcuni derivano dal latino lucus, bosco sacro, per altri dal greco lucos, lupo, per altri ancora da leucos, luminoso. Appartenenti al ceppo italico di lingua osca, arrivarono nell'odierna Basilicata intorno al VI secolo a.C. La loro terra, che prese il nome di Lucania, si estendeva dal Cilento fino al Golfo di Taranto e ai fiumi Lao e Crati in Calabria. I Lucani abitavano città poste su alture e vivevano prevalentemente di pastorizia e in seguito di agricoltura. Ben presto entrarono in contrasto con le varie città della Magna Grecia, conquistando ad esempio Poseidonia, che chiamarono Paestum, e numerose altre città sullo Ionio e in Calabria. Politicamente la Lucania era una confederazione di 12 polis autonome, secondo Strabone governate da istituzioni democratiche a capo delle quali c'erano dei magistrati. Solo in tempo di guerra venivano nominati dei dittatori. Le principali erano Potentia, Grumentum, Atina, Consilinum, Eburi e Volcei. Da un punto di vista religioso avevano un pantheon variegato, dove spiccavano i culti di Mamerte, il Marte dei Romani, dio della terra, della fertilità e del tuono, e la dea Mefite, dea delle acque. Nel 356 a.C. una rivolta interna supportata dalla potente Siracusa portò alla nascita di un nuovo popolo, quello dei Bretti, ribelli in osco, corrispondenti ai Bruzzi, che si stanziarono intorno all'attuale Cosenza e sui monti della Sila, privando i Lucani della Calabria. Interrotta ogni possibilità di espansione verso sud a causa della nascita dei Bretti, i Lucani, aiutati dai Sanniti, diressero le loro attenzioni verso lo Ionio, entrando in contrasto con Taranto, che fu aiutata dagli Spartani e dai Macedoni in numerose guerre. Intanto, una nuova potenza stava emergendo, Roma, la cui ingerenza interruppe il lungo periodo di stabilità vissuto dalla Lucania. Durante la seconda guerra sannitica, i Lucani oscillarono tra gli aristocratici che volevano un'alleanza con Roma e i democratici che volevano con i Sanniti un'alleanza. Nel 302 i Lucani si allearono con Roma, sia contro l'ennesimo condottiero greco Cleonimo, re di Sparta chiamato da Taranto, sia durante la terza guerra sannitica, al termine della quale i Romani fondarono la colonia latina di Venusia. Successivamente, con l'avvento della fazione democratica, i Lucani si allearono con i Bruzzi e con l'appoggio di Taranto attaccarono la città di Turi, alleata dei Romani, ma furono sconfitti. Questo episodio fu l'inizio della guerra tarantina, che vide da un lato Roma e dall'altra Taranto con Lucani, Sanniti, Bruzzi e soprattutto Pirro, re dell'Epiro. Ad Eraclea, nel 280 a.C., in territorio lucano, si scontrarono l'esercito romano e quello di Pirro. Lo scontro fu favorevole a Pirro grazie all'uso degli elefanti da guerra, sconosciuti ai romani, che li chiamarono buoi lucani. Tuttavia la guerra si concluse favorevolmente ai romani, che estesero la loro egemonia su tutta l'Italia meridionale. Nel 275 a.C. i Lucani, sconfitti dai Romani, divennero alleati dai Romani, mantenendo i loro costumi ed istituzioni come tutti i popoli della penisola. Durante la seconda guerra punica, dopo la battaglia di Cannae del 216 a.C., i Lucani, come buona parte dei popoli delle città del sud, si schierarono con Annibale, più per evitare i saccheggi degli invasori che per rivalità verso Roma. Nel 90 a.C., i Lucani, dopo aver chiesto la cittadinanza romana rifiutata dal Senato, entrarono nuovamente in guerra contro Roma. Durante la guerra civile tra Mario e Silla, si schierarono per il primo e subirono per questo le feroci rappresaglie dei Romani e di Silla, che distrusse ogni residuo di autonomia. Da quel momento il loro territorio venne organizzato con quello dei Bruzzi nella Regio Terza Lucania et Bruzzi. I Romani, nonostante la vittoria, non smisero mai di temere quell'antico popolo di guerrieri pronti a battersi fino alla morte per la loro terra.